Henry mi rese madre, pur sapendo che non potevo creare una vita senza perdere la mia. Nella giovinezza, perciò, varcai le porte del nulla. Viandante, si crede nel villaggio dove io vissi che Henry mi amasse di un tenero amore, ma io proclamo dalla polvere che gli mi uccise per soddisfare il suo odio.